Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Luca. Gloria a te, o Signore. In quel tempo Gesù disse: chi di voi, se ha un servo ad arare o a pascolare il gregge, gli dirà, quando rientra dal campo, vieni subito e mettiti a tavola? Non gli dirà piuttosto, prepara da mangiare, stringiti le vesti ai fianchi e servimi, finché avrò mangiato e bevuto, e dopo mangerai e berrai tu. Avrà forse gratitudine verso quel servo perché ha eseguito gli ordini ricevuti. Così anche voi, quando avrete fatto tutto quello che vi è stato ordinato, dite: siamo servi inutili, abbiamo fatto quanto dovevamo fare. Parola del Signore. So today I would like to talk with you a little bit about divine mercy. Oggi voglio parlare della divina misericordia. And at first, the first question is when divine mercy started. Da dove inizio? Perché lo dico? When divine mercy started. Quando iniziò divina misericordia. Non si sente di questo, di questo logo. And the answer is because the God is eternal, His mercy is eternal too. Perché la sua misericordia è diciamo, generale. Because God is eternal. Eterna, sì. His mercy is eternal too. È eterna, sì. La sua misericordia è eterna. And we look to the Bible, and from first pages to the last pages, we can feel and see His mercy. E anche nella Bibbia, dalla prima pagina fino all'ultima, possiamo trovare la sua misericordia. How He took the man and lead his history with all his sins and all forgiveness and all the second chances what He gave to a man, shown to us His love and His mercy. Il suo amore, la sua misericordia, come ha guidato l'uomo che ha peccato contro di lui e come ha guidato la sua storia. During the history, not one sane people, holy people, felt that important message of the mercy of God. Quanti santi, quante persone hanno sperimentato questa misericordia di Dio. But as we know, with every century in the world was more war, more angry people, and less love and less mercy between us. Ma purtroppo vediamo che ogni secolo viene con nuova guerra, con nuovo odio, con meno amore tra noi. And after the First World War, God decided to remember that very important message about His mercy. E dopo la prima guerra mondiale, Dio ha voluto di ricordare l'umanità della sua misericordia. A lot of time ago, once Jesus lived on earth, someone told about Him that someone could be good or something could be good from the Nazareth. Qualcuno ha chiesto durante il tempo della vita di Gesù se qualcosa buono può venire da Gerusalemme. So I'm from Lithuania and from Vilnius, from a very small country which was strong and big just very short time in a history. Sono da Vilnius, da Lituania, un paese piccolo che è stato grande e importante solo un breve momento nella storia.
The most part of our history we were belonging to one or to another side. Più grande, diciamo, più lungo tempo della storia siamo stati la parte di un altro potere, dell'altro paese. So we were weak, small, and not important. Quindi piccoli e non tanto importanti. And God decided to choose my country, to choose my city, to remember to the world how important is divine mercy. Ma Dio ha scelto il mio paese, la mia città, di ricordare al mondo della sua misericordia, quanto lo è importante. 90 years ago, in 1934, he asked for Saint Faustina to paint a painting of him. 34 of 40. 1934. It's 90 years ago. 1934 Dio ha chiesto a Faustina di dipingere questa immagine. And when the painting was ready, it took a long time, but when the painting was ready, she was crying because no painter can paint so beautiful spiritual things as she could see real Jesus. E quando il quadro era finito, lei ha pianto perché nessun pittore ha potuto dipingere la sua bellezza come lo è. But Jesus told, no, it's good. It must be like this. And he said that through this painting, he will flow great grace to those who will pray in front of that painting. Ma Gesù l'ha consolata e ha detto, no, va bene così, anche attraverso questa immagine io verserò la mia misericordia, la mia grazia. We could think that this painting was, imagination a little bit, something like spiritual imagination about how could Jesus look like. E non è solo una immaginazione come Gesù potrebbe essere come il suo immagine. But you know that something like 30 years ago, 20 or 30 years ago, 20 o 30 anni fa, scientists took this picture, original picture which is in Vilnius, scan it, and put it on the material from Turin. E quindi i scientifici hanno scannizzato l'immagine di Divina Misericordia, l'hanno messo sulla, come si chiama, quello di Turino, tutti lo conosciamo, qualcuno lo sa tradurre? Sindoni di Turino. And what a miracle! È miracolo. 99%, that's the same person. Più di 90% coincidevano. So you can look in the picture, original picture, which is in Vilnius, and you can see how look like the Jesus in real life. Quindi possiamo guardare questa immagine di Vilnius e essere molto vicino a come Gesù realmente era, come il suo aspetto. After 1 year, in 1935, 1935, Jesus gave a prayer, dictated the prayer in September 13 and 14th. Gesù ha dettato la preghiera. The prayer which we call Divine Mercy Chaplet. Che conosciamo come coroncina della misericordia. And I think 1 year ago, when I understood one thing, I was so amazed about that. E un anno fa ho capito una cosa. Almost 1,900 years, there was just one prayer which Jesus gave for us. That's our Father.
Quasi per 1900 anni c'era solo una preghiera che Gesù ha insegnato, il Padre nostro. And after this time, Jesus showed how important the mercy for people is, that he came by himself and dictated by word all this prayer. E come è importante il suo messaggio della misericordia, che lui è venuto e dittato questa preghiera di coroncina. All prayers are inspired by Holy Spirit. Tutte le preghiere sono grandi. No, are inspired by Holy Spirit. Sono ispirate dallo Spirito. Dallo Spirito Santo. This one was dictated. Questa era dettata. We can say he came from the heaven to give us the second prayer. Così Gesù ha dato la seconda preghiera. That's a new history. Nuova storia. And he asked that every man, every people would pray this prayer every day. E vuole che ciascuno lo prega ogni giorno. And till moment when every heart will transformed by his mercy, there will be no peace in the world. E finché la sua misericordia non vincerà in ogni uomo, non ci sarà la pace. That means that this century this century is the call to the church for mercy. Quindi è la vocazione della Chiesa alla misericordia. And our vocation is to find our hearts in his mercy. E la nostra vocazione è trovare le nostre cuori in questa misericordia di Dio. God prepared a lot of grace for you. God, Dio ha preparato a lot of grace for you. Tante grazie per voi. Are you ready to take it? Siete pronti di riceverlo?